Musica In questo canto dell'inferno, il ventinovesimo, ci troviamo nel cerchio ai palzani della detimo bordo. Questi ultimi sono divisi in quattro schiere, ovvero i falzari dei metalli alchimisti, falzari di persona, falzari di parola e falzari di nolente. Gli alchimisti sono affetti da una scabbia lebrosa che ricopre il loro corpo di croste purulente. Dante e Virgilio, così, si trovano davanti a questi dannati che urlano e si lamentano in continuazione. Ma Dante si sofferma improvvisamente a guardarle, come se cercassi qualcuno. Le diverse piaghe aveva le luci mie si inebriate, che devo stare a piangere che erano vaghi. Ma Virgilio mi disse, che burguate, perché la vista tua pur si soffolge laggiù tra l'ombre triste smuzzicate. Tu non hai fatto sì all'altre volge. Pensa, se tu annoverai le credi, che miglia ventidiera la volta volge. È già l'olio sotto i nostri piedi. Lo tempo è poco mai che ne hai concesso. È altro da vedere che tu non ho. Se tu avessi risposi appresso, si attesa la questione perché guardava. Forse mi resta ancora uno star dimesso. Parte si ingiva e ora entro lì andava. Lo duca già facendo la risposta si aggiunge. Dentro quella cava dove io tenea con gli occhi si apposta, quello cuspito del mio sangue pianga, la colpa che la giuco tanto costa. Allora disse il maestro, così franca lo tuo pensiero da quell'altro soveglio, attenzia l'altro e... Io vidi lui a piede il ponticello e odì il nominar Geri del Bello. Tu eri allora sì del tutto impedito, sopra colui che già tenne altaforte. Che non guardassi là, sì, fu partito. Io, a violenta morte, che non è mendicata ancora, dissi io le racconte del non tese consorte, piacerebbe disdegnoso e nel senzio senza parlarmi, siccome io stimo, e già l'ha fatto la segnata. E dallo scoglio dell'altra parte nostra, se per lui non ne fosse tutto a Dio. Allora non è fumo, se l'ultimo chiesto di Maripolge, sì che i suoi conversi potevano parere alla... La mente sentarono i diversi, che di pietà afferrati a belli strali, con io le orecchie con le mani versi. Guarda l'orfora, se di risperarli, guarda chiara tra lui nel settembre, e ti paremmo i disagi miei mani. Fossero in una fossa tutti insembre, dall'era quini e dal pozzo non usciva, qualsiasi avvenire delle marcide membre. Noi discendemmo in giù l'ultima riva del lungo scoglio, pur davanti l'istra, e allora fu la mia vista di... Dopo per la fondo, la vela ministra dell'Alto Sire, infallibile in giustizia, finisce il falzador che qui registra. Non credo che avere maggior tristizia fosse neglina, il popolo tutto infermo, quando fu l'aere si pieno di male. Fino al piccio al verbo, cascaron tutti, e poi le genti antiche, secondo che quei antichi hanno per fermo, si ristorarono i semi di formighe, che era a vedere per quella oscura valle, la mia ristrirti, per riverso lì. Quals'ora al ventre, quals'ora alle spalle, l'un dell'altro giacea, e qua il carpone si trasmutava per le triste calle. Passo passo andavano senza sermone, guardando, ascoltando gli ammalati, che non potevano le altre persone. Io vidi due sedere, assi appoggiati, come ascoltarsi pochi attenti a fecchia, dal capo a piedi schianti. Non vedi già mai menare streghia al ragazzo aspettato dal segnoso, neanche con lui che ma volentieri vedia. Come già scommenava spesso il morso del lunghe sopra sé per la gran rabbia del pizzico, che non ha più soccorso. E sdravano giù, lunghi, la scala... Con l'aiutati gli smagli, cominciò il duca mio allunghi loro, e che fai adesso dal volto tanagli? Digni se al pullatino e tra costoro, che salti in centro, se l'unio di basti, ha colesto lavoro. La timsi a noi, che tu vedi, si basti, gli ambe due, rispose lunghi andendo, ma giù ti sei che di noi dobbiamo andare. E il duca disse, io sono lungo indiscendo, con questo vivo giù di pazzo in pazzo, e dimostrando l'inferno a lui intendo. Allora si rompe, lo comorre in cazzo, e tremando ciascuno a me si volse, con altri me lo dieron nell'imbalzo. L'uomo maestro a me tutto si accorse, dicendo, di allor ciò che tu vuoi, e io incominciai, poscia e ora. Se la vostra memoria non simboli il primo mondo dall'umale menti, ma stella viva sotto molti soli, ditemi chi voi siete e di che genti, la vostra sconcia e fastidiosa pena di palesare a me non vi spaventa. Mi fu d'Arezzo, gli alberi da siena, gli sposi lui, mi puoi mettere al fuoco, ma quel perché morì qui non mi mela. Però che, disse lui, ballando gioco, io mi saprei levar per la rapola, e qui caveva la rete semmo poco. La sillacchia, il mio peccino di pepi d'edano, mi fece a realtà che l'avevo il cingolo. Ma nell'ultima boigia e le dieci, me per l'altine che nel mondo sai, da nomi nostri a cui fallar non lece. E io disse al poeta, or fu già mai gente si vana come la sanese? Certo, non la Francesca si dà sai. Onde l'altro lebroso che mi intese, rispose al detto mio, che a me ne stricca, che seppe farle temperate spese. E mi colloca la costuma ricca, del garofano prima di scoverse, nell'orto dove tal se ne si afficca. E tranne i labbrigati in che disperse, caccio la scianaliglia e la gran fonda, e l'abbaiato su se ne... Non sappi chi si di seconda, contro i sanesi, avuzza verme l'occhio, si che la faccia mia ben ti risponda. Ci vedrai chi sull'ombra di capocchio, che falsai i metalli con l'alchimia, e te dei ricordani se venta da un mio fui di natura buona scimmia.